Non c'è limite all'indecenza Le cose cambiano E' bello andare avanti Ma il matrimonio io mi sono sposato, avevo 32 anni Minitore, minitore Perché c'è molte cose imprevedibili Non c'è limite all'indecenza Anche per cinque minuti, anche per soli cinque minuti Non esistono, esistono solo soluzioni Non c'è limite all'indecenza Fondamentale Non c'è limite all'indecenza Non c'è limite all'indecenza Che tutte le storie, per ogni storia che è finita Un'altra ne è cominciata Non c'è limite all'indecenza 2.0